Conoscere il tuo chitarrista preferito. Fatto fare una masterclass con il tuo chitarrista preferito. Fatto comprare la chitarra del tuo chitarrista preferito. Ci stiamo lavorando. Chitarristi, bentornati su Shape Your. Sono Ale e come da titolo oggi vi spiego perché ho voluto comprare la chitarra di Pete Torn. Ovviamente in versione economica perché sono povero. Ma prima di questo, raga, devo assolutamente raccontarvi una storia. Mettetevi comodi perché ne vale la pena. Se vi piace questo genere di video, stile racconto, fatemelo sapere nei commenti e iscrivetevi al canale attivando la campanellina. Notifiche. E se avete qualche esperienza top da raccontarmi, scrivetemela tranquillamente su Instagram, che magari ci facciamo anche un video insieme dove le raccontiamo. Ora, torniamo indietro fino a settembre 2019. È una giornata come tutte le altre finché apro Facebook e vedo un evento che dice Pete Torn, Italian Clinic Tour Milano. La mia faccia tipo what? È gratis? Neanche tempo di pensarci e nella mia posta in arrivo c'è già la prenotazione confermata. Mi spiace, ma ad una cosa del genere dovevo essere presente per forza. Dico la verità, ho conosciuto Pete abbastanza di recente, ma già dalla prima volta che l'ho visto mi ha catturato. Tra l'altro, di tutti i contenuti suoi che esistono, consiglio sempre la serie di video So You Wanna Be a Pro Musician. Raga, in quei video c'è una quantità di informazioni utili che è spaventosa. E non solo per quanto riguarda la musica, ma soprattutto in merito all'approccio al lavoro in generale. Ora, Pete Torn non ha certo bisogno di presentazioni, è un chitarrista fenomenale, simpatico, sempre giusto nel momento in cui deve essere giusto e non è una caratteristica da poco. Ti farei la lista delle persone per cui ha lavorato, tipo lui. No raga, a parte gli scherzi, questi sono quelli veri. Cioè, si sta parlando di nomi che sono talmente enormi che soltanto al pensiero... Comunque, quella volta avevo l'occasione di incontrarlo, farci due chiacchiere ed assistere ad una sua clinic. Il giorno arriva in fretta, prendo la macchina e mi fiondo a Milano alle Park. Entrati nello studio, le prime cose che mi sono saltate all'occhio sono state due. Una, la testata PT15IR di Sur, e l'altra la Line 6 HXFX a terra. Ma più di tutte, raga, sempre vista in foto o video, ma mai vista dal vivo, era lì per davvero la sua Sur Signature, la sua chitarra. Peccato fosse quella rossa e non quella verde, che è la mia preferita. Vabbè, era stupenda comunque. Poi finalmente arriva lui, si siede, due chiacchiere e si parte. In quella clinic Pete spiegava e raccontava tutto il suo flow di lavoro, che è quello che lo porta ad avere in output i suoi brani per tutte le demo che fa su YouTube e non solo, ma davvero tutto il flow. Dal momento di ispirazione fino al click sul tasto export della DAW. Raga, vederlo all'opera è stato traumatizzante, ma in senso positivo. È partito dalla DAW completamente vuota ed è arrivato a un brano completo di tutto. Sarò sincero, ho avuto anche io i miei momenti di blocco in cui non sapevo proprio cosa suonare. Grazie a quella clinic sono riuscito a sbloccarmi, approcciarmi ad una nuova traccia. Come spiegava lui, mi è tornato comodissimo. E qual è il trucco? Farsi ispirare. Sì, ma... come? Il metodo che ho imparato quel giorno consiste nel partire dalla parte di batteria, nello specifico utilizzando un plugin come Easy Drummer. Questo plugin è molto interessante perché, oltre alla possibilità di creare la tua traccia di batteria, scrivendola con la griglia classica della DAW, ti permette anche di usare alcuni loop già fatti in diversi stili che puoi successivamente modificare come vuoi. Ma la cosa più importante e più stupendissima di tutte è che attraverso la funzione Tap to Find ci permette di suonare con il mouse la batteria a pezzi. Praticamente mette a loop una battuta e tu un componente alla volta vai a suonarci la batteria. Magari parti dal piatto che suona i quarti, poi ci aggiungi la cassa, poi il rullante, poi modifichi o la cassa o il rullante, li cancelli, li rifai, insomma... vai un po' nei particolari e ci fai quello che vuoi. E lui automaticamente ti crea il pezzettino MIDI di quella frase di batteria. Ecco, quella frasettina lì di batteria è la chiave. Ascoltando questa batteria messa insieme, lasciami passare il termine un po' a caso, possiamo farci venire in mente la chitarra, scocca la scintilla. Da lì in poi è pura ispirazione. Facendo così mi sono ritrovato a scrivere magari un pezzo dall'inizio alla fine senza neanche accorgermene. Non sentivo il telefono squillare. Ok, quello ammetto che è perché tengo la suoneria spenta. Il concetto è che da quel momento ero completamente preso dalla musica. Raga, una sensazione stupenda. Tornato a casa da quella clinic, l'unica cosa che volevo fare era suonare. In quell'occasione Pete mi ha ispirato ed eccomi qui su YouTube, quindi grazie Pete, ti taggo quando supero i tuoi iscritti. Quindi raga, sfondate il tasto iscriviti qui sotto, Anzi, facciamo una cosa più meglio, più migliore. Se arrivo a 20.000 iscritti, prendo un aereo, il primo che c'è, vado in America, trovo Pete Torn e gli dico ti sto raggiungendo, ed è tutta colpa tua.
Poi magari andiamo anche a mangiarci una pizza, te la offro io. Giuro che ci faccio anche un vlog, eh. Comunque, è bastata una frase e so che può sembrare esagerato, ma la mia vita è cambiata. Il modo che ho di approcciarmi al lavoro, alla musica, a suonare in generale. Ovviamente, insieme a tutte queste cose, è tornata a casa insieme a me anche la voglia di essere come Pete Thorne. E cosa fa uno quando vuole diventare come il suo idolo chitarrista? Compra la sua chitarra. Però, per mia fortuna, ero fuori dalla fase voglio essere Angus Young nel mio salotto, devo saltare in giro. Di quello ne parlo in quest'altro video. E questa cosa, comunque, mi ha permesso di non farmi abbagliare. La Suhr di Pete è una chitarra clamorosamente fantastica. Una chitarra da quasi 4.000 euro. Un concentrato di versatilità, con delle caratteristiche tecniche davvero interessanti, soprattutto per quanto riguarda la parte elettrica. Praticamente, con lo switch dei pick-up tutto in su, abbiamo il pick-up al manico con solo una bobina funzionante, quella più verso il manico stesso. Nella posizione subito sotto abbiamo l'humbucker al manico, posizione centrale abbiamo i due humbucker insieme, nella posizione successiva abbiamo le due bobine singole più interne insieme e nella prima posizione abbiamo l'humbucker completo al ponte. Capite bene che con questo modo di utilizzare il classico selettore a 5 posizioni combinato con due humbucker splittabili non serve neanche uno switch dedicato per splittare i pick-up. Abbiamo tutto lì dentro. Stupendo. Quindi, vista la bellezza di questa chitarra, ta-da! Ok, fammi aprire un attimo una piccola parentesi. La chitarra è un Harley Benton Fusion. Non vuole essere la versione economica della Suhr di Pete Thorne, ma come tante altre Harley Benton si rifà ad uno stile che notoriamente funziona. Come ci sono le Harley Benton, Les Paul, Stratocaster, Telecaster, c'è anche questa. Ne ho parlato fin troppo di Harley Benton. Ti lascio qua una playlist che è interessantissima. Questa è la Harley Benton Fusion 2. Ha il body in sapele, che è un legno africano molto simile al mogano. Il manico è in acero e la tastiera è di ebano. Monta un ponte Wilkinson a 2 viti molto stabile e le meccaniche sono autobloccanti. I pick-up sono 2 Roswell Alnico 5 e sono splittabili tramite l'apposito switch. In più abbiamo il classico switch a 3 posizioni. Costa circa 300 euro, ma come tutte le altre Harley Benton dà soddisfazioni. Le configurazioni di pick-up possibili ci offrono una grande versatilità. Possiamo passare dai 2 humbucker completi ai single coil quando vogliamo. Il potenziometro del volume risponde veramente bene, il manico è bello scorrevole e i tasti devo dire che sono posati davvero bene. In più aggiungiamo che la chitarra, dopo un attimo di assestamento appena tirata fuori dalla scatola, praticamente non si scorda, anche usando il ponte con la leva. Ok, non sarà la Suhr di Pete Thorne, ma per 300 euro è una chitarra davvero ben fatta. Poi stacchiamoci un attimo dalle caratteristiche puramente tecniche e guardiamola. Quanto è bella! Facciamo parlare un po' lei.
sono piaciuti i suoni di questa bellezza, iscriviti al canale e attiva la campanellina, così resti aggiornato su tutte le mie demo, tutti i miei test, e ricordati anche di controllare sempre i miei videocorsi, che quando meno te l'aspetti ce n'è uno nuovo. Spero. Comunque, come hai sentito, le sonorità che questa chitarra può coprire sono davvero tantissime e si va dal clean più cristallino fino alle distorsioni quelle ultra mega cattive, e il passaggio si fa anche abbastanza facilmente. La chitarra risponde bene a tutti gli stili musicali e diciamo che in questa cosa ricorda molto da vicino la chitarra vera di Pete Torn. Di sicuro in comune hanno la grande versatilità. Ok, la qualità del marchio Suhr è probabilmente una delle più alte di tutte, però considerando che qui abbiamo speso 1/10 della cifra è più accessibile a tutti. Allora, perché ho voluto raccontarti tutta questa storia e parlarti di questa chitarra? Da persone come Pete Torn c'è da imparare una valangata di cose in ogni senso, sia lavorativo che personale. E poi non tutti vogliono, ma soprattutto non tutti possono spendere quei soldi per una chitarra. Meno male che abbiamo sempre delle alternative economiche che comunque, bene o male, il loro lavoro lo fanno. La cosa che più mi ha aiutato è stata conoscere l'attitudine di una persona di quel calibro. Capire che in ogni occasione bisogna davvero tirar fuori il massimo, ma senza farlo per gli altri. È l'unica cosa che conta. Le occasioni sono lì. Sta a noi fare tutto quello che è nelle nostre possibilità per raggiungerle. Dal lato chitarristico, invece, Pete è semplicemente un fenomeno, capace di trascinarti mentre suona. Cioè, guardi lui e poi vuoi suonare. Punto. Trasmette ispirazione pura. E proprio grazie all'ispirazione che mi ha trasmesso quel giorno, oggi mi ritrovo a lavorare con la mia passione, ad aver superato paure, dubbi, ma soprattutto provini, grazie a tutti i suoi consigli. Tutto quello che dice a riguardo è verità. Tutto. E poi ogni volta che mi viene qualche dubbio, guarda, la faccio vedere anche a te. Guardo questa foto e mi fa venire in mente subito quell'esperienza e subito pom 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 pom, più carico di prima. Magari a quella clinic c'eri anche tu. Fammelo sapere nei commenti qui sotto, e se l'hai visto anche tu dal vivo come me, racconta un po' la tua esperienza. Scrivimi pure su Instagram che ne parliamo un po'. E mentre mi inondate di racconti tutti stupendi, io vi aspetto sempre qui sul canale settimana prossima alle ore 13. Boom!